Ciao a tutti, sono Giulia Mashboom24 e siamo tornati sul mio canale con un nuovo video. Come avrete letto dal titolo, oggi siamo qui di nuovo con un argomento molto importante per me che riguarda Michele Bravi. Dopo un po' di video che ho portato su di lui, oggi ho deciso di fare questo perché è esattamente un anno dall'incidente e secondo me comunque è bello vedere che lui dopo un anno ce l'ha fatta e sta cercando di tornare e in questo video principalmente vedrete ciò che è successo dopo un anno, ovvero tutti i concerti e i bei commenti che hanno lasciato sotto i suoi post, ho raccolto i più belli e non lo so, volevo fare qualcosa per questo giorno anche se non mi piace molto come è venuta la fine, dato che la musica non entra molto bene però è il minimo che sono riuscita a fare purtroppo, è il massimo che sono riuscita a fare purtroppo volevo dire e nulla, oltre a questo anche il primo commento non si legge tanto bene perché va troppo veloce e il commento era troppo lungo quindi se riuscite magari stoppate perché l'applicazione non mi faceva allungare di più l'immagine però tralasciando questi dettagli spero che il video vi piaccia, se si vi chiedevo già di lasciare un like, un commento e di iscrivervi al canale attivando anche la campanellina delle notifiche così da non perdervi nessuno dei miei prossimi video detto questo noi ci rivediamo alla prossima Oggi la gente ti giudica per quale immagine hai vede soltanto le maschere, non sa nemmeno chi sei devi mostrarti invincibile, collezionare trofei ma quando piangi in silenzio scopri davvero chi sei Credo negli esseri umani Credo negli esseri umani Credo negli esseri umani Che hanno il coraggio, il coraggio di essere umani Credo negli esseri umani Credo negli esseri umani Credo negli esseri umani Che hanno il coraggio, il coraggio di essere umani Il mondo cambiano i colori, cambia la sorgente delle tue emozioni Cambiano che quasi ti confondi, siamo una domanda a cui non rispondi Cambiano le strade che normalmente siamo qui Affascinati dalle immagini, dal bianco e nero di quei vecchi film Dal primo volo delle rondini, di cosa sono fatti gli angeli La vita breve dei coriantoli, ci fa sentire che noi siamo liberi E tutto questo ancora mette i brilli, i brilli E amore mio grande amore che mi credi, vinceremo contro tutti e resteremo in piedi E resterò al tuo fianco fino a che vorrai, ti difenderò da tutto, non temere mai E amore mio grande amore che mi credi, vinceremo contro tutti e resteremo in piedi E resterò al tuo fianco fino a che vorrai, ti difenderò da tutto, non temere mai